Sai nel mio mondo Le bestiole Anche loro vivrebbero in casette Ben vestite in guanti con scarpette Nel mio mondo Ho idea Ogni che ore Se io fossi un po' di malumore Per distarmi passerebbe l'ore Chiaquerando nel mio mondo E te las Che bellezza Se sapessi che Quel mondo delle meraviglie È tardi, è tardi, è tardi Questa sì che è buffa Perché mai dovrebbe essere tardi per un coniglio? Mi scusi signore? Ma sì, ma sì Non mi aspetta anche me In ritardo sono già Non mi posso prendere Deve essere qualcosa di importante Forse un ricevimento Signor Coniglio Aspetti No, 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 no È tardi, è tardi Sai, io sono già in mezzo in guanti Non mi azzare No, no, no Non mi ha scopo No, no, no Mi cari Ma che cari I stop là In a a moment call A scary conversation She shut my eyes Can't find the break Oh, this is that you are a lover Imagine you're worried if I know how B broadly cares cause if you like You never know it could be great Then you haven't a chance Cause you might fall Oh, oh, oh Oh, what you waiting, what you waiting What you waiting, what you waiting Oh, oh, oh Oh, what you waiting, what you waiting What you morning, what you default Grazie a tutti Oh, domando scusa Oh, non è niente Mi hai preso per il naso per farmi scattare E se io provo servendo Appropriate, prendere per il naso, scattare Scusate, signor Cerratura Ma siccome questa è una porta di servizio Che possiamo servirti? Sto cercando un pulino bianco Così se non le dispiace Eccolo là Per favore, mi faccia passare Oh, mi spiace, sei troppo grossa Proprio impassabile Non è impossibile Perché non provi con quella bottiglia sul tavolo? Guarda Leggi le direttive e verrai diretta Dritta, dritta, nella diritta direzione Bevimi Difetti bene, Alice Perché se bevi da bottiglie Che non sai cosa contengono È quasi certo che prima o poi ne subirai le conseguenze Come dici? Stavo solo dandomi qualche buon consiglio Ma... Sa di marmellata Di crema Di ananà Il bollar rosso Ma che cosa fa? Oh, sei di stoppa scalente Basta maniarti che ti ritiri Ma guardi Sono proprio della misura giusta Ma sì No Credo che debba avere... Ma... Ma che strane piccole creature Pinco panco Di panco pinco Se ci credi burattini dovresti pagare per venerci E se ci credi persone viventi dovresti salutarci E sei logica Eh, piacere di avervi conosciuto Addio Uncomincia la rovescia E già la prima cosa da fare facendo conoscenza è Strida ma un piacere Cere, cere Questo è il mio piacere E poi presentazione Questa è l'educazione Davvero? Ebbene, mi chiama Alicia E sto seguendo un coniglio bianco Siete molto gentili Ma devo andarmene Perché? Perché sto seguendo un coniglio bianco Perché... Ecco, sono curiosa di sapere dove diretto Oh, è curiosa Ami Grazie a tutti Cosa, esser tu? Beh, non so più neanche io, signore. Mi sono trasformata tante volte oggi che se riesce a capire... Io non capirci. Spiegati meglio. Temo di non potermi spiegare, signore, perché io non sono più io e cioè... Bello garbuglio. Non so spiegarlo più chiaramente perché non è chiaro neanche a me. I never know how much I love you. Never know how much I care. Viene un po', non vero? No, non vuoi. Chissà che stessa dovrò prendere. Perduto qualcosa? No, cioè mi stavo chiedendo... Oh, benissimo allora. Un momento, prego. Seconda strofa. Alle vecchia e di sol leon, all'arca e falde sbianca in mare. Come? Ma lei è un gatto. Uno stregatto astratto. La luna sorge all'olimo. Aspetti, non ce ne vada, la prego. Ecco ti servita. Terza strofa. Oh, no, no. Grazie. Volevo soltanto chiederle che strada devo prendere. Beh, tutto dipende da dove vuoi andare. Oh, veramente importa poco. Perché io riesco? Beh, allora importa poco. Che strada prendi? Non esistono da quello che si ripлушай. Vado, lo so viesci ogo. da dentro, ma è curioso e lui lo sa, controlla tutta la città, ma da questa sera, gratta sulla porta, chissà cosa vorrà, mi fissa con diffidenza, sul figlio della porta, lo porto, si confia, mi gratta, lo scappa, non si fa vedere, il gatto matto si nasconde nel curtile, è curioso e lui lo sa, gira tutta la città, ma questa grande non mi fa dormire, vuole entrare qua, bravi! E lui, se non è proprio saperlo, è andato da quella parte. Chi? Il bianconiglio. Davvero? Davvero cosa? E' andato di là. Ma chi? Oh, il coniglio bianco. Quale coniglio? Ma non ha detto lei poco fa, cioè... Oh cielo! Sai star dritto sulla testa tu? Comunque, se io cercassi un bianconiglio, lo chiederei al cappellaio matto. Al cappellaio matto? Oh no, no, io no! Oppure, al leprotto bisestile, in quella direzione. Oh, grazie, credo che lo chiederà a lui. Però guarda che gli mancano diversi venerdì. Oh, ma io non voglio andare in mezzo ai matti. Oh, non puoi farci niente. Sono quasi tutti matti qui. Un buono comune, un buono comune, un buono comune, un buono comune... Un buon compleanno a me Un buon compleanno a te Brindiamo tutti insieme con un altro po' di te E tanti tanti auguri E tanti auguri Un buon compleanno Un buon compleanno ogni anno E tutto solo, all'anno del meccanè Ma ci sono 364 non compleanni E quindi premeriamo franteggiare Ma allora oggi è anche il mio compleanno! Davvero? Com'è piccolo il mondo! In tal caso! Buon compleanno! Anni! A te! Buon compleanno! Anni! A te! O spegni la candela per allegrati perché... Buon compleanno! A te! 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 Non voglio usare così troppo! Comincia dal principio! Si, si! E quando arrivi alla fine... Fermati! Capito? Ecco! Tutto è cominciato mentre stavo seduta in riva... Mi amico mio! Mi amico mio! E adesso... D'ora? No! Allora! E adesso... Non è Venezuela! No! Non è più bravo! Io non ho ricordate del Estudianto... Pero le ne dimmite... E quindi... L'unice che pioi... E buttare le tennci... Il rosso da pincere, po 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 po, rossero e lei pincere, ma quanto hai visto fiam perché fia fiam chi ha più domani, le rose moriranno. Eppure non ci sia il rosso da pincere, rossero e lei pincere, rossero e lei pincere, le rose nei pincere, ma signor tre vorrei sapere se un buon motivo c'è. Eh, il fatto è signorina che abbiamo piantato per sbaglio rose bianche Eh, c'è la regina che le vuole rossi e che se lo saprà è tutti e tre la testa taglierà Oddio Per questo noi ci affreddiamo E i rossi le vernici E i rossi le vernici E i rossi le pitturiano Ma non vedi mai che hai visto e sai ma metterci ne in guai Ma i rossi le fingere Sì, i rossi le fingere Ne blu, ne nera Ne arcobalè I rossi le fingere La regina La regina La regina Il bianconiglio Sua, sua realtà altezzosa Sua, sua graziosità Sua magnificenza Sua maestà imperialissima La regina di cuore Evviva Eh, chi ha dato vernice qua? Chi ha dato vernice qua? Chi ha dato da di mia testa? Le cose profanate Qualcuno la faderà La testa perderà Sai, potremmo farlo arrabbiare sul serio Vogliamo provarci? Oh no no Ma ci sarebbe da ridere, sa? No no O half, la regina di cuore Oh, farmacchissimo Oh c'è, salvate la regina Qualc'è questo? Rotolerà per questo Oh, il fungo! Oh, Bano, non ho paura di voi. Non c'è altro che un mazzo di canto. Decreto 42. Tutte le persone più alte di un chilometro devono lasciare immediatamente la corda. Io non sono alta un chilometro e me ne vado. Bravi! Stavi sognando? Uh! Prontissima stila! Applausi! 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 Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti